Musica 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 Ipeda di voloio Cripe di cuna racamata Senta la cosa che l'avrà patata E crico pel grossa Storta e gauda E enfrascata Sarca oggi Fiancoimo con i senti aneto Ma in primavera, quando è il tempo di sprovare, le forbici accette sull'azienda. Quando la scena è lì che fa la frasca spezzata, io non contento ancora solo a guardare, perché un sprovatore non l'ha accettato solo per tagliare. Poi, oggi, poi, ce l'ha avuto che non c'è, non fa bello, come se una festa di solito la può portare a ballare. Chi non conosce chi ha chiantato non so, vuoi prendere più sceme se vedi che fanno. Poi, canta, ci parla, lo accarezza, l'abbraccia, passa il più bello momento solo a guardare. Una canta redda, viene cresciuta prima o decadda, giorni e notti, giorni e stadi, niente li fa mancare. E quando vedi che cresce, è sopra la croce, si ingerete, tanto tra cose che sono vecchate. Ma so' contento che andrà vettato, un pochetto, là che andate. E il tempo che sarà, è quello che è stato, nella soddisfazione che hai esso per sempre ricordato. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.